5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 3 meno, in destra 4 chiude, in sinistra 5, ora 50, attenzione, sinistra 1, in destra 1, in sinistra 2 più, in destra 2, taglia il palo, 50, destra 4, per destra 4 ancora, sinistra, in sinistra 3 meno, in destra 3, in sinistra 3 e sinistra 1 a rally in legno, sinistra 1 a rally in legno, per destra 2 chiude, scivola, chiude, scivola 50, sinistra 4, in destra 4, inizio cemento, sinistra adesso, destra 4, in fondo, attenzione, sinistra 2 più, in destra 3 meno, 50 destri, 50 destri al palo, sinistra 4, occhio, 100 condosso, 100 condosso, attenzione, staccata al muro, destra 3 sporca, destra 3 sporca, per destra 3 più, taglia, 3 più, taglia, per sinistra 4, scivola, 4 scivola, per destra 4 taglia poco, in sinistra 4 occhio, no, sinistra 4 occhio, no, per accenno sinistro lungo, e molta attenzione, frena al muro, destra 2, sfiora poco, 20, sfiora poco, 20, inizio asfalto, sinistra 3, in sinistra destra 4, in sinistra 5 meno, lunga e tieni, lunga e tieni, 50, in fondo, molta attenzione al cancello, destra 2 meno, no, occhio, ricorda stretto, ricorda stretto, per sinistra 2 più, più 50, attenzione al bifio, destra 1, subito sinistra 3, lunga, sinistra 3, lunga, bravo, in destra 4, lunga, lunga, 4 lunga, lunga, per destra 4 meno, 4 meno, in sinistra 1, sinistra 1, in destra 3 chiude poco, destra 3 chiude poco, per sinistra 2 meno meno alle case, 2 meno meno alle case, accenno sinistro, in destra 3 più, per destra 3, subito sinistra 2, subito sinistra 2, per destra 4, lunga e gira, in sinistra 3, in destra 2, in sinistra 1, 2 in sinistra 1, eccolo, per destra 3, per sinistra 4, lunga, vai giù, in destra 5, no, e destra 5, ancora 50, sinistra 6, in destra 4, sudosso, e dopo attenzione, stacca destra 2, destra 2, subito sinistra 2 meno, 2 meno, per sinistra 3, in destra 2, in sinistra 2 più, sinistra 2 più, in destra 4, per attenzione, chicane, ingresso destra, eccolo, vai, per destra 3, per sinistra 2 meno, Rellegno, per sinistra 4, per destra 1, in sinistra 1, in destra 1, per sinistra 3, 30, bravo, sinistra 1 al paletto, sinistra 1 al paletto, in destra 1, per sinistra 1, in destra 1, destra 1, 50, al muretto, sinistra 4, vai, per destra 4, vai, 40, e destra 4, vai, 40, ora, destra 4 meno, per sinistra 5, la cisterna 50, 5, la cisterna 50, al palo su, sinistra 5, sinistra 5, per sinistra 4 meno, subito destra, sinistra 3, ricorda Rucce, ricorda, vai, 200, tutto giù, all'ultimo palo, destra 4, 4 meno, scusa, in sinistra 4, in destra 2, lunga, no, occhio, 2, lunga, no, occhio, per accenno sinistro e dosso e all'albero sinistra 3, dopo il dosso sinistra 3 all'albero, per sinistra 4, lunga, in destra 4, più al bianco, in sinistra 4, sinistra 4, in destra 5, per destra 4, più al paletto, 50, stai sinistro su dosso pieno, vai, 200, 200, destra 6 pieni, e poi stai sinistro su dosso, 50, e attenzione, stacca il cartello, destra 1, vai ancora un po', per accenno sinistro e sinistra 1, al palo, 1 al palo, in destra 1, in sinistra 1, in destra 1, lunga e chiude a fine rail, lunga e chiude a fine rail, in sinistra 1, in destra 1, in sinistra 1, 50, 50 al palo, sinistra 3 meno, e poi 30 stop, destra 2, occhio, bravissimo, senti io!